Tutti attenti! Alza bandiera!
Attenti! Fratello, senza nome e senza volto, da una verde trincea tan dissepolto, dormivi un sonno quieto di bambino, un colpo aveva distrutto il tuo piastrino. Eri solo un fante della guerra, muto perché ti imbavagliò la terra. Ora dormi in un'urna di granito, sempre di lauro fresco rinverdito. E le madri che non han più veduto tornare il figlio come te caduto, né san dove l'abbiano sepolto, ti chiamano e rimangono in ascolto. Oh, se mai la voce ti donasse Dio per dire, o madre, il figliol tuo son io. Amen. Tutti lì! Autorità civili, religiose e militari, cittadini tutti, buongiorno e benvenuti. Anche quest'anno è un onore poter celebrare insieme a tutti voi, in veste di sindaco e di cittadino, la ricorrenza del 4 novembre, giornata dell'unità nazionale e delle forze armate, occasione in cui tutti noi possiamo esprimere la vicinanza e l'affetto di un popolo alle forze armate, fondamentale strumento a garanzia della pace, della sicurezza e della democrazia in Italia e su mandato internazionale nel mondo, nelle aree flagellate da conflitti per promuovere la pace e la sicurezza.